Tira su il motore 50, sinistra 4 Per destra 6 lunga Per destra 6 lunga Per sinistra 4 Sinistra 4 150 a vista Per sinistra 4 Guarda che punto Tranquillo, tranquillo 300, sinistra 3 Per destra 4 Per tornante destro Vai Destra 4 20, sinistra 3 Per tornante sinistro Sinistra 3 Sinistra 3 per tornante sinistro Destra 3 50, sinistra 2 bagnato Sinistra 2 Molto bagnato Molto 20, tornante destro Stai sinistra Stai destra Vai 20, sinistra 4 20, sinistra 4 Per 20 Tornante sinistro Tornante sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 50, rail Tornante sinistro 20, tornante destro Tornante destro Tornante destro Tornante destro Ok, questa qua Ok, questa qua va Vai, vai, vai Cosa abbiamo? Sinistra 4 lunga 50 Ok Stai destra Stai destra Stai destra Ok Per sinistra 3 Ok 20, destra 5 Stai centro Ci sono Destra 5 20, destra 4 Destra 4 30 al cartello Al cartello Attenzione Tornante sinistro Bravo, bravo, bravo 100 Sinistri Per destra 3 Chiude Per destra 3 Chiude Destra 3 Chiude 30 Bravo Destra 4 Destra 4 All'albero All'albero sinistra 5 Ok Ok Questo albero Questo albero 50 Sinistra 5 Per destra 5 Sinistra 5 Per destra 5 Sporco Vai 50 Destra 4 Al dosso Stai a destra Al dosso Calma Vai tranquillo Stai a sinistra 50 al palo Ok 50 al palo Destra 2 Ok Vai tranquillo 50 50 Sinistra 2 Molta attenzione Al cartello blu Sinistra 2 Ok Questo qua Sinistra 2 Ok Bravo 50 Destra 3 Lunga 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 Destra 3 lunga lunga Piano Piano 50 Vista Ok Destra 4 Per sinistra 4 Destra 4 Per sinistra 4 Sinistra 4 Per destra 5 Destra 5 Per destra Per sinistra 4 Per sinistra 4 Lunga Per sinistra 4 In destra 4 In destra 4 Per sinistra 5 lunga Sinistra 5 lunga ora 20 Destra 5 Due tempi Due tempi Arriva la chicane Ok In destra 3 balle Arriva la chicane In destra 3 balle Bravo Bravo Sinistra 5 Stai destra Per tornante sinistro Tranquillo Ci siamo Ci siamo Grande cazzo Vai Vai Tranquillo Vai Andiamo Andiamo Vai tranquillo 100 Diobono 100 Diamo cazzo Tornante destro Tranquillo che siamo alla fine Diobono Questa è la lezione che mi è servita Vai Sinistra 5 Per destra 6 E sinistra 6 fine Boom